bentornato nel mio canale YouTube. Oggi è venerdì 12 marzo 2021, ti auguro un nuovo giorno con tanta fortuna, pace e felicità con i tuoi cari. Quali sono i segni oggi? Guarda il video per scoprirlo. Di seguito le previsioni dell'oroscopo di Paolo Fox di oggi. Oroscopo Pesci. Giornata no per colpa della luna. Tutta colpa della luna malmostosa in 12ª casa, almeno fino a sera quando ci ripensa, venendovi a trovare, se oggi non siete in giornata. Pochi soldi o pochi amici con cui scambiare parola o ancora una situazione emotiva instabile, che vi fa preferire la solitudine. Queste ed altre le motivazioni per il vostro strano atteggiamento. In campo sentimentale un continuo su e giù emotivo, un litigio vi pesa ancora sul cuore, a metà tra rancore e senso di colpa. Ma anziché piangervi addosso, perché non provate a chiarire? Il momento buono arriva all'ora dell'aperitivo, con l'approdo della luna nel vostro segno dove incontra Venere, il Sole e Nettuno, i vostri inquilini acquatici col master in perspicacia. Astro tarocco del giorno per Pesci. La ruota della fortuna rovesci. Una crisi state per bussare alla vostra porta e presto si manifesterà nella vostra vita. Le scelte per la coppia saranno difficili e con molti sacrifici. In alcuni casi si potrebbe decidere la separazione di comune accordo per incapacità a superare i problemi. Irritazione nel partner che si mostrerà insicuro. Abbandoni e separazioni possibili, ricongiungimenti impossibili, ritorni mancati o irrealizzabili. In amore oggi, per i nati di venerdì, ci sono ottime occasioni da prendere al volo, soprattutto ai single. Buone opportunità per richiedere un prestito o una cessione di quinto stipendio. Condizioni favorevoli per contatti con banche e finanziarie. Urano e Giove offriranno importanti occasioni di stipulare contratti convenienti. Sarai chiuso e inibito, non avrai tanta voglia di uscire. Riposa. Un'amica non molto sincera potrebbe crearvi dei danni. Siate cauti e muovetevi con destrezza. Se vivete una storia complicata cercate di mettere ordine nella vostra vita al più presto e senza mezzi termini o misure. I tempi sono propizi per fare pulizia nella vostra vita. Buone nuove per i nati di mattina tra le 8 e le 12 in arrivo per posta, email o sms. Possibili anche telefonate determinanti per questioni che attendono soluzione da tempo. Attenti ai rapporti in famiglia. Qualche nuvola arriva ed è meglio parlare poco e ascoltare tanto. Sappiate oggi parlare con il vostro partner in termini chiari e se riceverete risposte evasive provate a metterlo alla prova. Oggi bussare al cuore di un vecchio amico vi sembrerà l'unica cosa da fare. In effetti troverete molta comprensione per il vostro problema ma poco aiuto. Bisognerà che lo risolviate da soli. Molti che conoscete contano sulle vostre capacità e voi potete cogliere questo atteggiamento per utilizzarlo a vostro favore. Belle novità in vista nel settore amoroso. È una buona giornata per voi quella di oggi, per scoprire se avete le attitudini giuste per portare avanti un vostro progetto o quello di un'altra persona, che contava su di voi e sulla vostra professionalità per averne un ricavo. C'è qualcosa di molto impegnativo che vi attende in questa giornata. La serietà dei vostri comportamenti vi potrebbe aiutare professionalmente, attirare dalla vostra parte alcuni alleati importanti. Registriamo un inizio di giornata in bellezza, con il pianeta vostro nome tutelare, la Luna, che entrerà nel vostro segno nel pomeriggio incontrando poi Venere che si trova là da più giorni. Sperimentate una fusione tra sensibilità e razionalità, tra un intuito quasi magico e la saggezza concreta, per affrontare, con passo decisamente spedito, le questioni contingenti, quelle che costelleranno l'immediato presente. Il rapporto con la famiglia d'origine si nutre di contenuti solidi. Date consigli o, gestite, proprio in prima persona, prossime ricorrenze, compleanni, anniversari, avendo cura di non scordare nessuno, prendendovi in mano la situazione con responsabilità e lucido realismo. Questo può essere il momento giusto per trovare qualcuno da amare. Venere e la Luna sono favorevoli. Per quanto riguarda il lavoro, potreste discutere con un socio, le sensazioni e le intuizioni però potranno aiutarvi. I pesci, con Saturno che entra nel segno, potranno stare un po' più tranquilli. Dimenticatevi dei problemi avuti gli scorsi giorni e concentratevi su voi stessi. È solo così che ritroverete il vostro equilibrio e le cose andranno molto meglio.
Secondo le previsioni astrali di Paolo Fox, oggi Saturno entrerà nel tuo segno e questo passaggio ti tranquillizzerà un po'. Dimentica dei problemi avuti i giorni scorsi, concentrati su te stesso e vedrai che le cose andranno molto ma molto meglio. Le iniziative che avete avuto hanno fatto breccia nel cuore di alcune persone, quindi ora è giunto il momento di sviluppare appieno le vostre proposte. Iniziate da oggi, perché avrete del tempo. Se non sarete abbastanza veloci dal carpire certi suggerimenti, potreste perdervi già dai primi passi, quindi massima attenzione, senza perdere la propositività, tipica dell'entusiasmo degli inizi. Venerdì impegnativo, vorreste essere efficienti e dare il massimo sia sul lavoro, sia nel volontariato, ma con la luna abbioccata in 12ª casa, in compagnia di Mercurio, la mente vaga altrove, persa dietro alle proprie fantasie. Bello fuggire in Venezuela come Ettore Majorana, vagabondare, inseguendo arte e passione come il Caravaggio. Peccato che sbarcare il lunario non sia altrettanto facile, specie per tipi con le mani boccate come voi. Romantica la serata con la bianca signora che si tuffa nel vostro segno, pronta ad abbracciare Nettuno, Venere e il Sole, avrete intuizioni illuminanti. Amore ed Eros, poco o nulla da dire, sembrate ingessati. Delusione cocente per il partner, che sul vostro rapporto coltiva grandi aspettative. Oggi il cuore non è in vena di carinerie e il romanticismo abita in un'altra città. Sarai preso nel vortice della passione più sfrenata, grazie ad un partner che saprà toccare le corde più nascosti del tuo desiderio. Questa sera sarà davvero caccia grossa, un'azione bellica da cui non tornerai assolutamente a mani vuote perché il suo fascino avrà ragione della preda più difficile da catturare. Una nuova storia affettiva vi tocca il cuore, facendo aumentare il suo battito. Si tratta di qualcuno che avevate quasi del tutto scordato e che adesso è tornato a farsi avanti. In particolar modo se festeggiate il vostro compleanno in marzo, dovrete fare i conti, prepararvi a ricevere una grande gioia da un punto di vista sentimentale. I pianeti vostri nome tutelari, Luna, Nettuno e Venere, si stanno predisponendo a donarvi una bella espansione e comunione emotiva. Lavoro e denaro, capo contrariato, doppiamente osservando il vostro sguardo perso davanti ai vostri strumenti inerti, perché il lavoro non procede. Spese pazze per pura compensazione, acquistate anche oggetti di cui non avete bisogno. Un pensierino a chi vive all'altro capo del mondo e versa in condizioni difficili, che brutta cosa sprecare mentre gli altri muoiono di fame. Il cielo propone situazioni improvvise o inaspettate nel settore denaro. Potranno esserci mancati guadagni, spese extra, cattivi investimenti e vere perdite di soldi. Se sei alla prima esperienza, sarai invogliato a fissare nuovi traguardi e la tua inventiva sarà stimolata al meglio. Cerca di non farti sopraffare dalla fretta. Se svolgete una professione che ha a che fare con l'arte, la comunicazione o l'immagine, trovate oggi una felice occasione di far vedere e provare chi siete e quanto valete. Benessere, un filo di cervicale, ogni tanto la vecchia e detestabile signora vi viene a trovare, magari perché nel sonno vi accartocciate in una posizione sbagliata. Sarebbe ora di cambiare cuscino, probabilmente anche i vostri sogni sarebbero più belli. Con i pianeti contrari il livello di energie non sarà propriamente confortevole, tuttavia Mercurio, ancora positivo, promette facili recuperi. Regalatevi un ciclo di cure di bellezza per aumentare il vostro dolce fascino nettuniano. Per lei, drastico cambio di abitudini alimentari e mondane senza mezze misure. Voi siete fatte così, o bianco o nero, del resto non avete scelta. Vita sociale blindata e dieta stretta per non ingrassare. Con questa vita sedentaria. Per lui, per tacitare un senso di colpa acquistate un regalo favoloso alla persona che ritenete di aver offesa. Sbagliato, prima perdonate voi stessi, poi chiarite. Colore delle emozioni, prugna. Barometro dell'umore, variabile con schiarite. Pagellina del giorno. Sentimenti, 8, attività, 7, finanze, 6, benessere, 6. Queste sono le previsioni astrologiche che informano oggi l'amore, il lavoro, la fortuna e la felicità di Paolo Fox.
Grazie per aver guardato i miei video, mi sento molto meglio a darti questi segnali. Non dimenticare di mettere mi piace, condividere e seguirmi nei prossimi video, il tuo supporto è la mia grande motivazione ogni giorno. Ci vediamo.